Oggi, l'insegnante ti ha parlato di un luogo chiamato Africa. Dice che mamma era una regina lì. Significa che noi siamo di sangue blu. Buon pomeriggio. Mi serve una moglie. Anche se dobbiamo separarci, tu e io abbiamo un solo cuore. Vattene dalla mia terra! Ti scriverò ogni giorno! Solo la morte potrà impedirmelo! Oh, missili! Mi sa che non hai parenti da queste parti. Avevo solo mia sorella. Era l'unica che mi voleva bene. È ora di conoscere il mondo! Parecchie cose cambieranno. Indossalo. Non fa per me. Zitta! Dobbiamo avere un aspetto adeguato. Vediamo questo sorriso a colori. Buon Dio del cielo! Buon Dio del cielo! Ora sì che si ragiona. Cara Sili, siamo molto più che re e regine. Siamo al centro dell'universo. Siamo al centro dell'universo.